Siete pronti ragazzi? Sì, signor Capitano! Non ho sentito bene! Sì, signor Capitano! Ma chi è che è finito laggiùissimo? Merda! Scusami! Non ce n'è uno in ogni città o c'è solo tipo Sarà a Pleasant Valley? Oddio! Ma quello dietro a te chi è? Ma io pensavo fossi tu questo qui! Ma io pensavo fossi tu! Fammi vedere, mi giro intorno con la telecamera E vedo un appiglio Appena lo vedo, senza toccare nulla Lo vedo e fa, ah ok, devo andare lì E Trico salta! E ho detto, Trico, dove cazzo vai? Vieni giù! Vieni giù! Vieni giù! Ma che ansia! Ma cosa sei? Infant arachnoid Oh merda! Merda! Papà mia! Oddio! Che schifo! Siete pronti a vedere la magia? Vi faccio sognare, amici! Hai visto? Vi faccio sognare con questi giochi Dove cazzo li trovate? I giochi dove puoi fare l'ombrello Corri a prendere l'altro! Ma non gli è passato sotto! Hai rotto? Cazzo! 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 Ho fatto una cazzata! Ho fatto una cazzata e io non esco più di qua! Cazzo! It's me! Hello! From the other side! Cazzo! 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 Trico vieni giù! Vieni giù Trico! Vieni giù Trico! Sto premendo il X! Vieni giù Trico! Veloce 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 veloce! Si ma quanto difficile! Ecco io sono morto! Ma ti stai dicendo ma l'hai ucciso tu! Io sono morto! Ma come hai fatto? Mori a farmi uccidre tu! Ma perchè la pistola del medico ti devo sparare ma era la pistola vera! Questi qui sono dei pezzi di merda! Grazie! Ma sei la mia schiava! Ma ti è ucciso! Madonna! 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 Poi c'è sì! Ma no! Ma no! Dai che finita! Se mi tocchi ti uccido la famiglia! Ma mi hai toccato tu! Ma dai! Guarda quanto ci ripeto! Di guidare una vasca da bagno con le ruote! Ma dai! Ma dai! Ero secondo! Ero secondo! Oh grazie! Ma almeno! Ero superato di livello! Mamma mia! Ero secondo! Ero secondo! Ero secondo! Dio! Dio! Cosa ho fatto! Conferenza! Ubisoft! Just Dance! Poi! Alla fine! Ma no! Alla fine! Cosa! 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 No! Quanto forte! Non è possibile! Sì! Ma rispondigli! Ma rispondigli! Vieni giù! E non viene giù! Vieni giù! Vieni giù! Puttana tua madre! Ti abbandono in autostrada! Pezzo di merda! Tutto così è il gioco! Negli episodi precedenti! Yeah! Ah! Eeeh! Oh! Yeeeh! Arararara! Oh! Aha! Usa il turbo! Usa il turbo Corvo! Adesso! Quanto mi ha messo indietro! Proviamo? Ma bellissimo! Ma sei bellissimo! Credo... Credo che sia un po' rotto! Cosa fate? Cosa state facendo? Quindi! Mi raccomando! Fate sesso sicuro! E fatene tanto tanto tanto! Lo conto gay! Quanto omosessuale questo! E fatene tanto tanto tanto! Perché ti metti tu? Tu non stavi cantando! Quindi ti dai puttini di una merda come carino a cantare! Ma! Ma no! Cos'è questo spirito di patata? E poi scende! E poi tu sali sopra Trico e gli dici ok! Adesso puoi andare! Adesso puoi andare! Adesso puoi andare! Puttana Eva! Adesso puoi andare Trico! Adesso puoi andare Trico! Un bicchiere nell'ano! Poi nella mano! La felicità! E mica tanto! Poi! Oop! Più! Poi! Poi!